Amo, dannamo? Amo, io voglio andare al centro commerciale Vabbè Però mi fai, guida a me, te prego Vuoi guida? Vuoi sempre tu? E vabbè, dai, passate qua Grande! Dai Dai, amore Ecco, ma, non stai attenta Sì, sì Oh, ma guarda sti imbecille, oh Sono cinque minuti che mi corri davanti Amo, ma stai sul marciapiede Oh, cacchio Scusi Ma chi sta andando a patente, imbecille? Amo Amo Tienmi un po' al volante C'è una bolla, cacchio Amo, a seguita, amo Amo, la macchina La tapponata, amo Vabbaggia Scusa Non vi siete ancora iscritti al nostro canale? Iscrivetevi subito Lasciate like Commentate Condividete E attivate la campanella delle notifiche Così ad ogni video che pubblicheremo Vi arriverà la notifica Al prossimo video Adiós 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 Adiós